I guess I should've won, yeah I'm gonna be forever I'm never going down in pace I'm only ever sober Hola a tutti ragazzi, sono il vostro Leocchi e oggi siamo qui in questo nuovissimo video un po' particolare perché è un video in cui vi chiedo una cosa fondamentale vorrei fare un nuovo fact time come vecchi tempi, bellissimamente stupendamente perché ogni tanto una serie di domande sarebbe molto bello farlo curiosità che vorrete su di me domande per youtube e roba del genere quindi vi chiedo di scrivere in descrizione hashtag fact time ok, semplice semplice, easy easy hashtag fact time e mettete al fianco la domanda poi anche senza hashtag basta fare domande nei commenti alle quali io risponderò tra uno o due giorni dipende quando decido di stoppare diciamo così, la serie di domande quindi questo video ragazzi è piccolissimo e brevissimo stasera ovviamente uscirà un video molto più lungo però volevo stando annunciarvi di farmi domande sul fact time per il fact time perdonate la dislessia quindi sono disposto a rispondere scusami sono disposto a rispondere al bondele alle vostre domande basta che me le fate spero che questo mini video annuncio fact time vi sia piaciuto in tal caso lasciate like commentate e condividete ma soprattutto iscriviti al canale ci becchiamo alla prossima ciao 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 ciao